I drappi antoniani alle finestre, piazza del Santo pronta per la grande festa di sabato prossimo, una preparazione che continua anche per le migliaia di devoti e fedeli che in questi primi giorni di giugno entrano con fede in Basilica per compiere il gesto del pellegrino e sostare in preghiera alla tomba del Santo. Già oltre 25.000 le persone arrivate a Padova, accompagnati dal loro vescovo. Martedì sono giunti i fedeli della diocesi di Vittorio Veneto. Il vescovo nella sua omelia ha ricordato il rapporto tra Sant'Antonio e San Francesco, a cui è dedicato il giugno antoniano a 800 anni dalla morte del poverello di Assisi. Antonio ha ricevuto da Francesco la possibilità di dare un orientamento nuovo al suo desiderio di una vita ispirata al Vangelo. Francesco ha riconosciuto in Antonio un dono per l'ordine dei frati minori, ha accolto la sua competenza di teologo, un insegnante della Sacra Dottrina, un conoscitore della Sacra Scrittura, capace di tenere unito lo studio e lo spirito di santa orazione e devozione. Francesco e Antonio si incontrarono ad Assisi il 30 maggio 1221 durante il capitolo delle Stuoie. Furono dono l'uno per l'altro e, richiamando questo scambio di doni, i fedeli della diocesi di Vittorio Veneto hanno voluto fare un regalo a Monsignor Battocchio a un anno dalla sua ordinazione episcopale. In Basilica si continua a pregare, aspettando il 13 giugno. Il giorno della festa di Sant'Antonio sarà trasmesso in diretta su Rete Veneta, emittente del network Telenordest, dall'alba e fino al tramonto. Potrete vivere con noi le celebrazioni eucaristiche, i momenti di preghiera e la solenne processione che porterà Sant'Antonio lungo le strade della città di Padova.